Siamo al nostro solito appuntamento con l'offerta della settimana di Bevingrosso.it Questa volta due prodotti Cinzano, diversi ma entrambi famosissimi Lo spumante Grand Sec Cinzano CL75 al prezzo scontato di 2,93€ Ed il tradizionalissimo Vermouth Rosso che arriva a voi dal 1757 per essere protagonista dei vostri aperitivi La bottiglia da litro al costo di 5,56€ Fai tu l'offerta Cinzano ordinando su www.bevingrosso.it oppure al telefono Cinzano è per tutti